E' il Jamie Tights, te rispondo ancora che voi, c'ho ancora un po' di veleno per voi, punti grattacieli come la bad boy, flow Macavelli, calo col match point, il mio flow per te, è una tortura, puoi portare a chi ti pare tanto non dura, fuori bianchi dentro negri come in Honduras, non facciamo finché ci scantiamo col turbas, quando entro sulla base questi ancora che mi guardano, non sono capaci quindi gridano allo scandalo, sulle basi lente faccio il vandolo, ricorda che sono una Giordani e tu sei il sandalo, con due etti divento etti sotto funghetti se mi permetti, metto i lucchetti su preversetti, solo se smetti ci fai contenti, C'è chi c'è chi fra te fra mi provare, sputo venti versi col flow particolare, così se li senti posso farti volare, pompa questi esce e molla gli altri, compare, metto la palla in buca, c'ho il numero 9 come batti, sputa, la mia gente parla di merda perché l'ha vissuta, per questo quando ti sento ogni mio frate sputa. Aumento l'alimentazione, prende fuoco l'alimentatore, che si inventa storia, li sputerà l'alentatore, ogni sei parole ti tra il tipo in testa come il metadone, metta uomo metacone, faccio seratone sotto segno del targone, scrivo ogni sera nove barriache per fare, becchi il tempo che il penneta muore, frate di sta merda mi hanno appena letto il senatore, frate di sta merda mi hanno appena letto l'imperatore, quando, mondo, sembra di stare in un altro mondo, e pensa che non ci faccio, manco molto, rimando tutta a casa finché è grato, foto, flow killer, drop driller, non pensare che finiscono, ne ho mille, no macchine, no ville, che ti pensi che ho firmato con Skrillex, siamo tanta roba, il triangolo, a.k.a. gli altri artisti piangono, Dani sai quanti dischi mancano? Che prendo una barca, con tre grammi infilati, dentro la scarpa, so che i miei fratelli che l'accendono all'alba, non amo la strada perché vengo dall'affra. Le tecniche che cerchi tu, grosse, faccio un pezzo, sopra Buddha la denuncia, te ti brucia, che spacco pure se sbaglio la pronuncia, e mi è un colpo di Mauser, Tuntouse, quante barre scrause che fate, vi consiglio delle pause, piangino ogni singolo, sembra che ha la sindrome di Munchausen, le rime che cerchi non le smuto, le archivio, fai cagare quando rappi studio dal vivo, se mi spari torno sono vendicativo, living death made il fakiro, torno dalla notte, da Caronte, sale dalle catacombe, scala al monte, il sobro scappa forte, spara forte, perché sa che il mio flow è una colte, spacca calotte, spingo troppo finché dopo il suono fumo, lo più chiudo gli occhi, Hiroshima, scavo tombe tipo Aletta, stagometta, sgancio bombe tipo Vietnam, Indocina, mi imparo la gavetta, tirocina, ci ricoppia una manetta, tipo Cina, li mangiamo tipo M&M's, M&Jams, siamo tipo Re Kenshiro, vuoi Ciro e Mila, no io non finisco sennò questi dicono che non ho voglia, fanno come quella tipa che mi dice che è una troia, poi si ingoia i miei coglioni come dei ravioli perché dice si come a me va il soio quando mi ingoia mentre guido metto la seconda lei che mia seconda mi diventa tipo una sequoia mentre bevo cognacazzo che vergogna da mezz'ora giro sarà dopo, ogni mani ha messi che balistico di Putin, ho lo stile fisico quantistico ti chiudi, per rifarlo pure se è possibile ne ho visti i tributi, rapo per altri 20 minuti, metricamente autistico, vanguardistico, ho fatto lo scientifico amica all'artistico, sto con la Badini, come i papiri, come i papiri, come la gangia che ci parla, si, non diamo la faccia a Bessi ma non ci diamo la traccia a pezzi, guarda chi siamo, no, guardi i pezzi, fra ti acquistiamo, altri 4 pezzi di pacchi, strano, ci ne ribaltiamo gli occhi al contrario, che ti battiamo e ti la paliziano, Tom Mille, guardami che brucio le papille, sono la base e non induccio serial killer, voglio debolire, che ti devo dire, voglio solo morire all'antille, non mi voglio accontentare, proprio tipo l'ama per accoltellare, ogni marra è la mia dama da contemplare, da domani ramadan, non peppare, fra ciò la madama che è pronta a entrare! Grazie a tutti!